sconosciuta celeste manna caduta di sera portavi un raggio di luce di vita scrutavi segreti di una pantera contando gli anelli sulle tue dita quanti uomini t'anna avuta ed avrai quante lacrime, risate e sospiri avrai tu donato o provocato mai chiassosi silenzi, tenui respiri sei vagabonda di bravi emozioni avventurosa col cuore nomade o sei affidabile nelle tue azioni terapeutica come una naide mentre pensavo ad un sogno semplice ti immaginavo recondite voglie mi indirizzasti un'occhiata complice ventata improvvisa, volo di foglie